Сонце ді сетембре. Buonasera, eccoci a un nuovo appuntamento con la poesia e la musica. Musica di cantautori italiani e non musica classica come solitamente accade quando si parla di poesia. Questo perché penso che i testi dei cantautori abbiano molto a che fare con la poesia. Diversi lettori e cantanti si sono succeduti su questo palco per rendere più vario lo spettacolo di anno in anno. Quest'anno come lettore abbiamo Manuel Panizza e Sara Del Piero e Alberto Pangrazzi alla parte musicale. I poeti che vi presenterò, come al solito, sono poeti che ho trovato in internet, sfogliando le pagine dove questi autori pubblicano le loro poesie, e autori trovati per l'occasione o conosciuti da lunga data, come ad esempio Bruno Mancini, che tutti gli anni vi propongo perché ritengo che sia un autore molto valido, ma anche perché desidero tributargli un omaggio, dato che dalla lontana Ischia fa tanto per la diffusione della poesia e organizza tanti eventi e tante manifestazioni, e io sono contenta di collaborare con lui per realizzare queste cose. In particolare il testo che vedete qui davanti su questi due tavolini sono l'ultima antologia che abbiamo realizzato in collaborazione. È un'antologia sponsorizzata da Salvatore Lauro, il proprietario delle linee di traghetti dagli scafi che uniscono la Campania alle isole limitrofe. È stata prodotta in 4.000 copie, contiene in 5.000 copie, e contiene anche 20 poesie che hanno partecipato a un concorso dal titolo 8 milioni, sponsorizzato anche quello da Salvatore Lauro. E queste 4.000 di queste antologie sono state distribuite sugli scafi e sui traghetti perché i clienti votassero le poesie in concorso. E quindi ringrazio Salvatore Lauro e anche Bruno Mancini, che appunto ha sempre mille progetti, mille idee di questo tipo. Entriamo quindi adesso nel vivo della poesia con le prime 5 poesie che ho raggruppato insieme, ritenendole unite da un filo conduttore, per quanto sottile, che lascio eventualmente a voi individuare o ascoltare le poesie come momenti a sé. Di Giacomo Galimberti. La placca adriatica impattò. Questi sassi si sradicarono un crampo millenario, incominciando ad aggredirsi, a fondere. Vennero poi trasportati dai dorsi dei ghiacciai, o rasi al suolo, dilavati da piogge di zolfo. Morsi ora da una muta verde, i cavalloni protraggono le loro ernie segrete, montandosi o franando in schiume glabre su un letto di scisti. Con gesto grande i primi licheni si inerpicarono su questi scogli in secca, sotto un cielo livido di monsoni. Con il treno entriamo nella montagna. Nel tunnel pare di sapere da sempre che tra i crepacci torneranno
le danze immense e i corteggiamenti dei cetacei. Di Stefano Dal Bianco, Albori di Io. Ma se nessuna cosa esiste prima di ricevere un nome, se senza il nome non c'è esistenza, se una chiamata lo precede e lo crea, che cosa sarà stato io prima di essere stato chiamato? Una poltiglia, un surgelato, il vuoto, il niente, l'assoluto, oppure solo niente, in tutta gravità, senza la dimensione dell'attesa. Ma ora che sento che sono, stato chiamato e so che sono, in qualche infinitesima parte sono, sono una bozza di centro, nel regno della prima aggregazione, con memoria intermittente di tutta la disgregatezza vera, di ciò che per brevità, di ciò che per errore, di ciò che per dissennatezza vera e abitudine mortale avevamo incominciato a chiamare, avevamo chiamato io. Di Anna Maria Ferramosca, di Voce attesa. Una specie di lamento sottile, un gemito piccolo di gioia, come un timbro distorto per l'iridescenza delle acque, è la voce embrionale che attraversa la bolla salina, risuona nelle vene alla madre e preme le canta la sua elementare infanzia, chiede di sfolgorare in concerto nel giorno dell'uscita luminosa, quando il minuscolo corpo verrà adagiato sull'addome pianeta che riconosce. L'emissione di onde alla madre si compie per distacco di corone vocali sottili come aureole, e lei interpreta e trema e costruisce un paesaggio di case, alberi, strade, divinazione al primo cammino. Lei avvia un'assertiva preghiera, salute prima, poi bellezza e buona sorte ex aequo. Tutto accadrà, dovrà accadere, per volontà, rito, destino, o solo per un incantamento. Di Roberta Panizza, Lettera al figlio. Ti incontro sui profili d'oro del sogno, estate di luce, e gli occhi riempie il cuore che solo per te sgrana rintocchi di cielo e parole, ma raggela in domande la stasi del suono, orrido abisso di inascoltati dolori. Lastricata di giorni a venire, la strada svanisce tra specchi di orizzonti, e tu sempre laggiù, nell'attesa del mio passo, certezza del cammino che la terra divora. E s'alzano al cielo muto d'azzurro nuvole del mio sudore tributo a te, che nel labirinto del caso mi cerchi e non sai. E ti dirò di quando sempre l'universo immolava orbite su orbite agli dèi, vibrando solo un poco in fondo di tacita tristezza, ed io, ribelle, mi negavo all'indice del divenire, teso nello spasimo di antiche leggi ed osceno, sulle sponde del possibile a cui mi incatenava. E ti dirò dunque, ma ora, Penelope strana, dono fili di luna alla tela del tempo, e nel giorno immoto vi ricamo sorrisi coi raggi di sole che mi raccontano il tuo volto. Di Roberta Panizza, Poesia. Lo so che mi aspettavi. Intraviste nuvole di raggi caduti indicavano la strada per la notte solita di malinconie e vuoti colori. So che mi aspettavi al varco, di porte sempre chiuse, che solo te vedo oltrepassare, in cerca di irregolari palpiti e dolori muti, di anime irrequiete e sempre mai paghe. E ancora mi aspetti, non so se prodiga d'ali per l'anima pesante e stanca, ma te mi arrendo, che sola mi vuoi. Altro non posso.